Ecco, siamo tornati qua alla bellissima quantità Non facciamo mai di partire Non ci vedete che io vincere Importante che vinca l'amicizia L'amica, l'amica, l'amica A me va sempre bene, al finale non vincere mai Quanto sono? 9, 10, 11 e mezzo guarda via quella figlia è bravo sei croccato ma non croccare sei morto perché hai croccato no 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 però è vero no non stocca ancora portacura no non riuscire a parlare io so questo per fare la somma è stato grosso chiama suente chi è che è giocato sei set ecco ecco io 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 ti farò delle altre io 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 io